Io abito il luogo dove le parole nascono, sementi a germinare, movimenti tellurici al cuore e l'epidotteri un po' più giù. Io abito il luogo dove si snocciolano significati, raccogliendo le sfumature dall'abitudine. La tua casa è oltre il fiume dove le parole sono vento e il significato. E' perso.